Ma questo filo è troppo corto, troppo cortissimo. No, non è tirare così che riesci a rombra. Lascia questa mo'. Ma ci avrei sicuramente giro, stai a cercare qua. Sicuramente si bello. Si, si, ha fatto da buon modo, ma ha fatto in teo. Si, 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 si. Ha fatto in teo, compreso il cittadino. Si, si. Si, si. No, no, no. Oh, lì da terra! Sono mezzo che non si è giusto qua, vedi? Non si è giusto? Ora stai a tracciare qui Sì, sì, papì, non so stai a vincarci Hai fatto male a bu? Però te l'ho mandato anche tu Guarda, e guarda, Sho, guarda Guarda come faiciare quello che mi fai? Guarda come fare un ramo sulle Guarda come faciare un ramo sulle io ho la mia figlia Guarda come va, vedi? Guarda qua, no? Eh eh Ma dove cazzo è uscito questa? Non hai proprio visto c'è una marcia in... comunque ci stanno le tracce fresche in mezzo, eh? Sì, io sono fresche molto. Stanno pure in bicicletta, lì stanno chiedendo le tracce di bicicletta. Faccio di poter comprare un attimo di forza, mi dà la mano perché no, non ne stegna manca. L'urlore è pesante. Ma lei va a marciare lì? La differenza romana, sento? Va meglio? Ma sento sempre qualche colpa che hai avuto a pack, che sensazione niente, zero, io li botto. E' un buono che non funzionava allora. Allora ora si deve andare solo a cercare il settaggio fatto bene, vi vedo? Andiamo? Come no. Per un'altro ora si può vedere l'amore. La scremazione è fila, che è una bici. L'amore è fila qualcosa. Grazie a tutti. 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 Vai a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. qui a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. è bello duro. a tutti. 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 a tutti.